È bassa per il contadino, piegato su di lei per macinarla. Alta per l'alpinista a quattro zampe sul soffitto del mondo. Sta sotto l'acqua per il marinaio che naviga l'oceano. È rotonda per l'astronomo antico che vide la sua ombra stampata sulla luna. Poca per l'impero che la voleva tutta. Un buco nero per il minatore che sfalda nel cunicolo il suo burro carbone. Ha un nocciolo di ferro per chi la studia a scuola e ruggine al tramonto sul mare che scolora. Giardino per chi la può irrigare, olio e vino per chi la sa torchiare. È un facchino e ci sopporta il peso. È una corsa su ostacoli per l'ospite spaesato che scavalca frontiere sopra il filo spinato. Ha molte spine, ma nessun confine. Chiuderla nei recinti dietro i muri è impresa vana. La terra è vento e non si fa arrestare. Ha l'anima di polvere, la tosse di cenere, scatarro di vulcani. La terra è oggi e chissà domani. Sta dove grida ancora il sangue sparso del fratello di Abele, il primo tempo perso. È seminata a stelle dalle notti di agosto lucide di scintille. La terra siamo noi. Fatti di argilla e di un soffio venuto da lontano a riempire e poi scappare via. Che bello.